A 50 anni non le sopporti più le costrizioni. Non sopporti il reggiseno troppo stretto. Non sopporti le cene obbligate con la cognata che controlla la polvere nei tuoi angoli, i tacchi alti sui sanpietrini e i sorrisi di circostanza. A 50 anni non hai più voglia di dimostrare. Sei quella che sei, le cose che hai fatto e quelle che ancora vuoi fare. Se agli altri va bene, bene, altrimenti è così lo stesso. A 50 anni non importa se hai avuto o non hai avuto figli, sarai comunque madre di tua madre, di tuo padre, di una zia rimasta sola, del tuo cane o di un gatto spelacchiato che hai raccolto per strada. E se tutto questo non ci sarà, sarai madre di te stessa. Perché con gli anni avrai imparato a prenderti cura di un corpo che finalmente ami, nel suo divenire sempre più imperfetto solo agli occhi degli altri. E chi se ne importa se metà armadio ha la taglia sbagliata? L'importante è che la schiena non scricchioli troppo quando ti alzi, che toccandoti il seno non si sentano palline e che le mestruazioni finalmente diventino un problema degli altri. A 50 anni hai voglia di libertà, libera di dire no, libera di stare in pigiama tutta la domenica, libera di sentirti bella per te e non per gli altri, libera di camminare da sola. Chi ti ama starà al tuo passo, degli altri chi se ne frega. Libera di cantare a squarciagola in auto, anche se al semaforo ti guardano male. Non avrai più registri di classe da controllare, né chat di mamme da sopportare. Avrai sogni come a 20 anni e chiederai tempo ad ogni Dio per realizzarne ancora. Ti sarai spogliata per gli uomini che hai amato e delle insicurezze che ti facevano tremare. E ora, proprio ora che metà vita l'hai mangiata a bocconi grandi e di fretta, troverai la voglia di assaggiare piano tutto lo zucchero e il sale dei giorni davanti a te.